Giorni insieme a me dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà Domani all'alba di Bruno Mancini Incarto caramelle di uva passita con sensazioni semplici e il fascino del brusio mi spinge lontano Fino All'attimo che corsi morbida perlate di ruggiada forse le labbra forse le bacche rosate al cumbine dei semi Incarto caramelle di uva passita con sensazioni turbolente e lo struscio di carta con torta mi spinge lontano Fino Ai giochi tra i muschi morbida In un taglio di luce forse le dita forse le labbra rosate al culmine dei sensi L'incarto caramelle di uva passita con sensazioni allucinanti e lo sfascio di stagnola stracciata ti spinge lontano Fino Al soffio spento morbida domani all'alba forse una rete forse le dita rosate attanegliate al collo Ciao Ci risveglieremo un po' confusi nel prima con il poi avvinti e tu, tu, tu mi inviterai in fine mia al brivido più lungo. Grazie a tutti.